Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Vieni di notte, ma nel nostro cuore è sempre notte, e dunque vieni sempre, Signore. Vieni in silenzio, noi non sappiamo più cosa dirci, e dunque vieni sempre, Signore. Vieni in solitudine, ma ognuno di noi è sempre più solo, e dunque vieni sempre, Signore. Vieni, Figlio della Pace, noi ignoriamo cosa sia la pace, e dunque vieni sempre, Signore. Vieni a liberarci, noi siamo sempre più schiavi, e dunque vieni sempre, Signore. Vieni a consolarci, noi siamo sempre più tristi, e dunque vieni sempre, Signore. Vieni a cercarci, noi siamo sempre più perduti, e dunque vieni sempre, Signore. Vieni, Tu che ci ami, nessuno è in comunione con fratello, se prima non è con Te, o Signore. Noi siamo lontani, smarriti, ne sappiamo chi siamo, cosa vogliamo. Vieni, Signore, vieni sempre, Signore. Amen. Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. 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 Grazie a tutti.